Metti pure sul mio conto! Ora avrò tutta l'eternità per potermi vendicare di te! Ti consiglio di andartene così, Glow! Cavole, magari potrei farlo, ma... Mi sto divertendo così tanto! Pronta, sorella? Ehi, che cosa... E questo è il problema di voi personaggi magici? Fate sempre così tanto affidamento sui vostri poteri speciali che vi dimenticate di usare il cervello! Continua pure a crederci! Ora! Attacco a sorpresa! Su, ballate, bellezza! Sì! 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 Pensi che il tuo patetico scudo possa fermarci? I pilastri sono sconfitti, la tua scuola è abbandonata! Ammettilo, Twilight! Hai perso! Potete attaccarci e potremmo anche cadere! Ma Equestria resterà in piedi, unita nell'amicizia! E alla fine ne uscirete sconfitti! Non importa quanti di noi annienterete! Non avete notato proprio niente di strano, Equestria? Ci siamo dati da fare! Un sussurro qui, un pettegolezzini! Qualche raccolto distrutto, qualche danno causato! Abbiamo messo gli uni contro gli altri! E ora il vostro regno si trova sull'orlo! E basterà un piccolissimo problema a spingerlo nel barro! Non c'è alcun rinforzo né magia arcobaleno che possa salvarvi adesso! Cospito, credo sia il momento di fare qualche ristrutturazione! Sai cos'è più forte dell'amicizia, Twilight? La paura! Perché per difendere te stessa non hai il tempo di aiutare nessun'altro! Questo non l'hai mai insegnato a scuola! Vai, Twilight, cerca aiuto! Intanto noi mi teniamo a bada! No! Io non posso lasciarvi qui! È la nostra unica speranza! Troverai un modo per salvarci! Lo fai sempre! Noi crediamo in te! Spuggi, sciocchina!